Ciao a tutti, io sono Carlo e vi do il benvenuto a un nuovissimo episodio di Senza Lattosio. Come sempre, prima di iniziare, vi invito, se vi piace quello che faccio, di iscrivervi al canale YouTube, schiacciare sulla campanellina per rimanere aggiornati e seguirmi nelle mie pagine Facebook, Instagram e TikTok. Oggi ho il piacere di avere ospite qui con me l'ideatore di Nearby Community, l'app che rivoluziona il modo in cui scopriamo eventi, luoghi e persone in Sardegna. Do il mio benvenuto a Riccardo Ortu. Grazie, ciao Carlo, ciao a chi ci sta guardando. Sono felice di essere qua. Anche io sono molto felice che tu sia qui presente per raccontarmi di questa avventura che si chiama Nearby. Prima di iniziare a parlare dell'applicazione e del progetto Nearby, che è un progetto molto corposo, quindi Ok. inizia un po' a raccontarmi chi è Riccardo Ortu. Allora, Riccardo Ortu è una persona comune, ok, di 28 anni, quasi 29, con la passione per l'informatica fin da bambino, si può dire, insomma. I computer in casa ci sono sempre stati. Mia mamma faceva la programmatrice, faceva principalmente software gestionali, no? Quindi diciamo che io sono nato tra i computer, li ho sempre avuti in giro per casa e quindi diciamo ci ho un po' sempre smanettato, no? Non era l'ecosistema tecnologico di adesso, quindi non i computer con internet, no? Avevi tu Era molto diverso. esatto, quei due o tre giochini coi floppy e avevi molti libri di programmazione. Quindi diciamo che l'occhio un po' è sempre caduto, mi ha sempre comunque affascinato il mondo della tecnologia, no? E quindi pian piano ho fatto della mia passione il mio lavoro, no? Perché durante anche l'adolescenza ho sempre appunto smanettato e ho sempre fatto dei miei piccoli progettini col computer. Ascolta, da dove vieni tu? Io vengo da Terralba, provincia di Vistano. Quindi hai fatto un bel viaggetto Sì, per sì, arrivare sì, qua. sì, un bel viaggetto, una bella passeggiata turistica. Dai, ne ho approfittato anche per salutare alcuni amici. Allora, iniziamo a parlare un attimino di Nearby. Come nasce l'idea? L'ozio è il peggiore dei vizi, no? Si dice così. In pratica l'ozio, l'annoiarsi, no? In realtà ha portato alla creazione di Nearby. Diciamo che era una delle tante sere dove, ma penso sia successo a tutti, dove tu praticamente stai sul divano e inizi, ti prendi il telefono così, tac, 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 scrolli, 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 vedi contenuti su contenuti che però non ti portano a niente, no? Insomma, magari hai il giorno che dici, cavolo, mi sto annoiando, voglio fare qualcosa. E cerchi disperatamente qualcosa da fare, quindi cerchi la sagra di paese, cosa ti posso dire, la serata in discoteca, il raduno, no? E non lo trovi. Oppure magari, cioè, siete anche con amici, no? Perché di solito io messaggiando con amici, dai, usciamo, cosa facciamo? Però tanto qua non c'è niente, lì non c'è niente, dobbiamo, non lo so, scendiamo a Cagliari, eh sì, ma cosa facciamo? Boh, non siamo di lì, quindi non sai neanche le serate, magari, che possono esserci. E quindi dico, "Mm, non c'è una piattaforma, ci sono piattaforme per tutto, ok, no? Non c'è una piattaforma che ti dica cosa c'è da fare, no? Tu apri il telefono, prendi un qualsiasi social, un qualsiasi sito, un qualsiasi cosa, no? Tu ti metti a cercare, però non trovi niente che raccolga gli eventi, niente che raccolga le persone che pubblicano gli eventi e niente che raccolga i punti di interesse che pubblicano eventi, per esempio le discoteche, i pub, i lounge bar, o le Certo. escursioni banalmente, no? E soprattutto se le trovi non sono indicizzate per il tuo territorio. Potrebbero essere a chilometri e chilometri, no? Poi in realtà ti dà, nasce col concept del creare un qualcosa che le persone possano vivere nel territorio, non che possano vivere eh, da chissà dove a quanti chilometri di Certo, nelle distanza, insomma, nelle vicinanze, diciamo. vicinanze, nearby, nelle vicinanze. E da lì è nata un anno di lavoro, un annetto di lavoro, più o meno. Ma in che periodo è nata l'idea? Allora, è nata in un fine estate, perché di solito
Il fine estate è sempre la parte forse più noiosa dell'anno, no? Dove sta tutto scemando, le serate in spiaggia stanno finendo, e le feste di paese stanno finendo, Sì. le sagre, vero? È sempre un po' tutto in vista dell'autunno che si incupisce, diciamo, no? Dove poi ripartono Esatto, poi gli riparte eventi. d'inverno, no? Però c'è quella fase tra, diciamo, dopo Ferragosto a metà Sì. settembre dove non c'è il niente più assoluto, almeno la mia zona è così, poi... No, ma è così in tutta la Verde, Sardegna, sì, perché poi hanno praticamente. speso tutti i soldi per tutti gli eventi estivi Sì, e non hanno più esatto, sono niente. finite, devono aspettare che ricomincino. E lì diciamo che mi è venuta l'idea, fermo restando che è un'idea che ho sempre avuto, quella di creare una piattaforma, no? Però non sapevo bene come gestirla. Conta che diciamo che i tempi quando la volevo fare non erano ancora maturi, non ero maturo io a livello lavorativo, a livello di capacità, skill, programmando, eccetera. Quindi ho lasciato perdere, avevo 17, 18. Poi Ok, Nearby ufficialmente è nata quindi con la presentazione al pubblico nell'ottobre, il 12 ottobre del 2024. Quindi ok, quindi sta quasi per fare un anno, fra 2 mesetti più o ok, meno. Eh no, fra 2 mesi giusti quasi. sì. Quindi niente, però il lavoro risale almeno un anno prima. Quindi comunque sia un anno di lavoro per la realizzazione dell'applicazione. Esatto, per la realizzazione dell'applicazione. Ma l'hai programmata tutta da solo? 100%, sì. Integralmente io in tutte le sue parti. Eh, E qui ti chiedo la mia prima curiosità ok. personale, perché come sappiamo c'è la piattaforma iOS e la piattaforma Sì. Android, ma la programmazione è uguale e poi come si sviluppa, diciamo, l'app per entrambe le piattaforme? Allora, ci sono 3 vie fondamentali. Abbiamo il creare una web app, il creare una web app nativa e il creare 2 app differenti, quindi una per iOS e una per Ok, Android. Io ho scelto la seconda via. La seconda via quindi è sviluppata in React Native, ok? Ed è l'ultima fase della progettazione, concettualizzazione e realizzazione di Nearby. Ho iniziato con una PWA, quindi una web app, ok? ok. Le web app sono fondamentalmente delle applicazioni web, come dice la parola stessa, creata con i linguaggi web, ok? Quindi HTML, CSS, JavaScript e tutte le loro estensioni, librerie, Ok, pacchetti, eccetera. che tecnicamente funzionano comunque su dispositivi iOS Assolutamente e sì, Android. funzionano, sono delle app a tutti gli effetti perché ovviamente ci sono i packet builder, no? Che sono fondamentalmente quei... Te la banalizzo, la sto Sì, banalizzando sì, perché sì. tanto probabilmente ci sarà qualcuno che No, ma non so, capisce so tutte queste già, so parti. già che il 98% non ha Eh, capito un accidente di la sto tutti i termini. semplificando molto. Sono dei software che convertono quello che tu scrivi come web app in applicazione installabile su Android e su iOS, Ok, no? Quelli che su Android chiamiamo gli APK, no? ok, sì, i Ok, pacchetti che si scaricano, esatto, le esatto. applicazioni illegali che scaricate dal web. Cattivi. Tanto Ehm, Spotify verranno bloccato. e lo bloccheranno sempre, sempre, sempre. Il problema di queste web app, ok, è che non hanno un controllo nativo sul dispositivo, quindi magari lo zoom della fotocamera, il flash, la vibrazione, piuttosto che i sensori, la sensoristica del telefono, non funziona o non funziona totalmente, dipende dal dispositivo, Ok, perché hanno sempre diciamo, nel mezzo tra l'applicazione e il dispositivo hanno una sorta di, chiamiamolo browser a grandi linee, che fa funzionare quella che di fatti non è altro che una pagina web. ok, Ok? ok. Qui Quindi è un adattamento, diciamo. diciamo un adattamento. Oh, è una tecnologia che funziona da Dio, molte applicazioni sono fatte così, però se richiedi funzioni avanzate, tipo quelle che per esempio a Nearby, diciamo banalmente i video e le foto, no? Sì, I video e le foto funzionerebbero anche nelle web app, ma è molto meglio sfruttare delle tecnologie native. E da qui siamo passati alla tecnologia
nativa con React Native, che è una libreria che funziona molto similmente ai linguaggi web, molto similmente, però poi effettivamente ci sono un sacco di differenze. Dovrei fare una lezione di informatica e di programmazione. Però appunto ci consente di sfruttare nativamente tutte le funzionalità all'interno del nostro dispositivo, perché anziché essere compilata come applicazione web, viene compilata come applicazione nativa. Quindi Ok. da lì avremo proprio dei pacchetti dedicati. Infatti alcuni dei componenti di Nearby, per esempio mi viene in mente l'action sheet, no? Quella che tu si alza sotto, cioè condividi, eccetera, Sì. nulla. Quello è un componente diverso tra iOS e Android, quindi vanno sviluppati due componenti perché non hanno intercompatibilità tra entrambi. E poi vabbè c'è la classica scelta terza, che è quella che ormai io direi che sta andando un po' a scemare, perché sempre con la tecnologia React Native che va sempre più in avanti, oltre che React Native c'è anche Flutter che ricompila in nativo. Oh, Io personalmente preferisco React perché mi ci trovo meglio, però su gusti. E dicevo, sviluppare due applicazioni diverse ovviamente ha il doppio dei costi, il doppio del tempo e il doppio delle competenze, perché lì stiamo parlando di due linguaggi totalmente differenti. Abbiamo o il Java o il Kotlin per Android, quindi ok. è un software che si chiama Android Studio, e poi abbiamo Swift, fondamentalmente ormai Objective-C, Objective-C, non lo usa quasi più nessuno perché poi se non per dei componenti particolari non viene più usato. E niente, e lì sarebbe Xcode, e abbiamo bisogno di avere un Mac per forza, perché Xcode non funziona su Windows, Certo. non funziona su... Ora, io ho un Mac, e potrei usarli tutti e due, ma sono pigro, quindi abbiamo fatto in React Native. E niente. E poi React Native consente anche di avere le stesse identiche proprietà grafiche. Quindi Ok. se quella cosa è smussata, viene fatta smussata. Mentre su Android Android ha il proprio stile, iOS ha il proprio stile, quindi di solito, cioè per farli matchare, per avere un'unica, diciamo, un'uniformità grafica tra le due piattaforme, richiede molto più lavoro, capito? Quindi, Ok, sì, sì, insomma, sì. la scelta è andata su quello, anche perché poi essendo da solo, Ma quindi ti sei occupato anche di tutta la parte grafica dell'applicazione? fondamentalmente sì, sì, ci sono alcuni asset a pagamento all'interno, però in linea di massima sì, il logo l'ho fatto io, alcune icone le ho fatte io, Ok, le ombreggiature, le grafiche, le forme all'interno dell'app, lo studio del layout, l'ho fatto tutto io. ok, sì, perché la stavo spulciando e ci Hai siamo avuto modo di... sentiti. Sì, ma Sì, certo. è molto, sì, graficamente è veramente accattivante. Ah, grazie, Sì, grazie. molto intuitiva. Ecco, volevo arrivare lì. Io l'ho resa il più intuitiva possibile, specialmente nella home, no? Nella home tu apri, c'hai la mappa, hai i contenuti degli amici nella mappa, se li Sì, puoi sì. mettere nella mappa, hai i punti di interesse, hai gli eventi e poi hai i pulsantini all'interno No, perché, cioè, a deve essere portata di così. pollice, Esatto. no? A portata di pollice, perché tu hai sulla sinistra il feed, sulla destra il profilo, Certo. poi hai l'archivio a destra in alto, hai la ruota dell'esperienza a sinistra in alto e poi c'hai il più se vuoi immortalare un tuo momento, quello che stai vivendo Sì, sì, adesso, sì. foto o video che sia. E una delle caratteristiche dell'app è che è anche un social. Assolutamente sì. Ma in cosa si differenzia rispetto ai social che tutti conosciamo? Allora, in parecchie cose possiamo iniziare dalla sua struttura. Ok? La sua struttura vuole che ti mette di fronte una mappa e quindi ti dice già, guarda cosa c'è qui. E la mappa ovviamente è centrata sulla tua posizione, no? Da poco adesso, tra l'altro, prima era solo con la geolocalizzazione, adesso da poco ho inserito anche la possibilità di localizzarsi in una città semplicemente cercandola, se la Ok. geolocalizzazione è disattivata. Ehm, Perché questo è uno dei punti critici nelle applicazioni.
che i molte dati. ti chiedono la geolocalizzazione per forza per funzionare ed è una rottura di scatole. Sì, sì, no, io mi occupo anche di cyber security, no? Quindi ti dico, è una rottura di scatole quando qualcuno ti chiede dei dati, soprattutto se sono dati sensibili che non vuoi dare, no? E quindi diciamo che Nearby chiede lo strato indispensabile, non ti chiede i contatti, non ti chiede info di pagamento, perché non ci servono. La geolocalizzazione purtroppo siamo costretti a chiederla, No, no? sì, Cioè, sì, sono sì. costretto a farla chiedere all'applicazione perché altrimenti non funzionerebbe. Però adesso, se tu la disattivi, no? L'applicazione funziona lo stesso perché ti chiede, ehi, hai la geolocalizzazione disattivata, dove sei? Cerca una città, allora metti Sassari, no? Sì, sì, E ti mette il puntino su Sassari, semplice. Ovviamente non hai le stesse performance dell'app, le stesse funzionalità che hai certo. avendo la geolocalizzazione attiva, perché comunque nel momento in cui tu hai la geolocalizzazione attiva, il puntino sulla mappa si sposta con te e hai più, sei soggetto anche a poter ricevere delle notifiche su cose che ti interessano. Però ognuno Io, per esempio, sceglie. sono uno che in linea di massima tiene la localizzazione disattivata per una questione che scarica la batteria troppo velocemente. Sì, però adesso ti faccio una domanda. Se facendo le corna dovessi perdere il telefono, la Eh, geolocalizzazione ti salva. lo so. Io ho sempre attivo. Io ce l'ho sempre attivo. Purtroppo, a livello di privacy non è granché averla sempre attiva. Premetto che Nearby non conserva i dati degli utenti per più del tempo necessario, che sono in linea di massimo 24 ore, perché quando il server ha poco carico, elimina. Perché siamo Ok. troppo poveri per avere tutta quella mole di dati. Ma il server dove si trova? Allora, i server sono ostati in cloud su un provider che ha sede nel nord Europa Ok, attualmente. E sto pensando a una ridondanza in Stati Uniti, prevedendo una futura uscita dell'app anche oltreoceano, che sarebbe il traguardo forse più grande, no? certo. Eh, Tornando invece al cosa differenzia Nearby, Sì, ti dicevo, l'impostazione grafica, che ti mette in risalto le cose da fare, tutti i punti di interesse, eccetera. Il fatto che non ci siano, o almeno per quanto possiamo evitiamo che gli utenti carichino oppure oscuriamo i contenuti realizzati con intelligenza artificiale, i contenuti fuorvianti con contenuti che istigano per esempio all'odio, quindi argomenti caldi. No, deve essere una cosa distensiva, no? Tu entri su Nearby perché vuoi qualcosa di bello da vedere, da fare, da certo. toccare. Non devono esserci quindi questioni politiche dove la gente si scanna, non devono esserci post con odio di qualsiasi genere esso sia. Ovviamente nessuna immagine di nudo, nessuna immagine di violenza, perché Beh, assolutamente. assolutamente no. E per quanto Anche possa, perché noi siamo abbastanza circondati. purtroppo sì, coi tempi che corrono, insomma. Ci manca solo che metta una piattaforma che stimola l'odio, no? No, Ma no, no. quando mai? Anzi, ben venga il contrario. Esatto, esatto. È una piattaforma fatta per, no, fare amicizia, vedere posti nuovi, gente nuova, eventi nuovi. Quindi diciamo che ci sono alcuni contenuti che spero di evitare il più possibile. Non c'è pubblicità invasiva, fuorviante. eh, Cosa ti posso fare, ad esempio? E questo è un altro Guarda, dei lati ultra positivi. qualsiasi social ti mette a disposizione tonnellate, ma proprio tonnellate di pubblicità. Cioè, io scrollo 2 video, 3 pubblicità, no? Nearby no. Nearby hai le pubblicità, ma non sono pubblicità esterne, sono contenuti che ci sono all'interno dell'applicazione, no? Ehm, Tu puoi mettere come in ogni social, anche perché c'è chi ha necessità di mettere in risalto la propria attività, piuttosto che l'evento, piuttosto che il contenuto
qualsiasi esso sia, e lo metti in evidenza, e per metterlo in evidenza hai innanzitutto bisogno di avere il contenuto già sulla piattaforma, approvato, quindi Certo. deve avere l'identità verificata. E lì è il primo punto che dici, quasi son sicuro che nessuno infili schifezze nella mia piattaforma. Secondo, prima di essere rilasciate, diciamo così, le ads vengono sottoposte a un controllo. Prima di un algoritmo per capire se hanno contenuti che possono essere di natura violenta, di natura pornografica o comunque pattern di testo con all'interno frasi d'odio, insomma, tutte ste cose. Dopodiché, se l'algoritmo pensa che ci possa essere qualcosa di sbagliato nel contenuto, ovviamente avvisa l'umano e l'umano interviene e decide che Ok. potrebbe Quindi un doppio check, Sì, diciamo. esatto, diciamo un check sommario e poi ovviamente il check finale è dato dall'umano perché il computer può sbagliare. Certo, In entrambi i casi, assolutamente. può esserci un falso positivo o un falso negativo. Quindi diciamo che ha una scala di importanza delle segnalazioni, no? Ok. È lì. Quando tu hai pensato all'app, hai pensato anche ai turisti, suppongo. Sì, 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 esatto. Secondo me, ma io sono di parte, potrebbe essere una... Guarda, io adesso mi sbilancio tantissimo e mi diranno, te la tiri. Secondo me potrebbe essere banalmente una rivoluzione per il turismo in Sardegna. A mani basse. Te lo dico sincero perché io l'ho pensato Bisogna anche per tirarsi un questo. po'. Adesso mi diranno tutti, nei commenti, Rico se la tira, no? E invece secondo me potrebbe essere una grande cosa stimolare il turismo sia dalla gente che viene fuori, che viene da fuori, perché comunque c'è la localizzazione, quindi è multilingue, no? Sia per il microturismo e il turismo di prossimità. Perché io sono sicuro che tu, sassarese, non sai cosa c'è ad Oristano, non sai cosa c'è a Nuoro, non sai cosa c'è a Cagliari. Non almeno stasera. No, stasera no di sicuro. Ma se tu apri Nearby e ti sposti col ditino nell'area, tu vedi tutte le iconcine. Quindi, insomma, potrebbe anche stimolare banalmente anche l'economia, perché no? Cioè, i bar guadagnano anche dalle persone che si spostano, e il bed and breakfast, no? I concerti, no? Non ha senso Assolutamente. fare una festa se non ci va nessuno. Io ti dico, entreresti in una discoteca vuota sapendo che è vuota? No. Mm. Nearby è un modo per tentare di riempirla, secondo me, e attirare gente. Sì, questo è il pensiero alla base proprio Sì, alla della base, creazione. uno, mi sto annoiando, voglio fare qualcosa. Due, dove vado a fare qualcosa? Tre, voglio sapere cosa c'è. No, ma banalmente io penso che un contenitore unico dove trovi le informazioni di tutta la Sardegna, non di una città, ma di tutta la Assolutamente, sì, Sardegna, sì, sì, sì. perché uno magari, prendiamo l'esempio di Sassari, non voglio stare a Sassari, voglio spostarmi, voglio andare a Castelsardo, voglio andare un po' più lontano a Santa Teresa. Esatto, Vediamo cosa c'è, magari c'è esatto. qualcosa di interessante, invece che stare lì a cercare su 1000 siti internet. Esatto, tu ti apri tutte le schede, tutte le app che Sì. hai a cercare, cercare, cercare e poi rischi che comunque non trovi nulla. Perché non è basato sulla prossimità, è basato sugli hashtag, è basato sulle parole chiave, Sì, è sì. basato sulle condivisioni, è Oppure, basato su come miliardi di capita cose spesso, magari diverse. trovi eventi di un anno fa. Esatto, eventi tipo dello scorso secolo, oppure lo stai cercando tipo eventi Sassari e lo trovi a Roma, che te ne fai? Esatto. Capito? È come lo stesso anche io vedo molte pubblicità perché ovviamente c'è stato anche uno studio delle altre piattaforme, delle pubblicità, insomma una piccola indagine di mercato un po' homemade, no? E ti dico, io vedo il parrucchiere di Bologna e io, che sono di Terralba, ricevo la pubblicità. Insomma, capito? E lì ho Certo. cercato di variare un po' sta cosa.
No, ma secondo me funzionerà. Io, Già sta funzionando. guarda, io lo spero. Allora, sta funzionando, sì. Sì, sì. Io, sì, sì. Sta funzionando. Ma Abbiamo... l'app da quanto è disponibile, diciamo? Allora, l'app è disponibile dal 12 ottobre 2024. Il giorno del Ok. lancio, io Ah, ok. come diciamo che come stavo per iniziare la presentazione, era tipo verso le 6, eh, io ho messo l'orario preimpostato per il rilascio verso le 6:30. Ok. Ok, quindi l'app è stata ufficialmente rilasciata negli store, entrambi gli store, Sì, App sì. Store e Play Store. Eh, il 12 ottobre alle 18:30 circa. Quindi mentre tu la presentavi, l'app Mentre è io la uscita. presentavo, ho tentato di fare una sincronizzazione con la presentazione del quale io avevo dietro, ovviamente il maxi schermo con la proiezione di una Ok. presentazione, no? E quindi io ho tentato di fare questa sincronia, in pratica non è riuscita perché abbiamo fatto tardi, però non se ne è accorto nessuno. Vabbè, però è andata bene, Sì, no, dai. è andata bene, dai, è andata bene. Oddio, no, bene. Quello di male che poteva succedere il giorno è successo. Ma guarda, è normale, nelle inaugurazioni è normale. Tutto, però the show must go on, quindi Ma che sì. fai? Continui. Nel momento in cui ho rilasciato l'app, qualche santo ha deciso di spegnere i ripetitori, quindi è mancato internet. Quindi io avevo sia i wifi sia la rete mobile che non funzionava. Quindi ci sono stati quei 5 minuti di panico dove ho fatto, ha floppato qualcosa. Quindi perché dici, prima esperienza, ovviamente non è che lanci social tutti i giorni, ok? Beh, Non lanci certo. progetti di questo genere tutti i giorni, quindi dici, Ma ha la presentazione dov'era? a Terralba. A Ok. Terralba. Ah, quindi proprio a Sì, casa sì, l'hai sì, a fatta. casa fondamentalmente. Ho detto, cavolo, no, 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 lì ho iniziato a sudare freddo, proprio si vedevano i ha presente nei cartoni animati che c'è la gocciolina, ero lì e dicevo, non ha funzionato niente. È stato il fallimento più grande in pubblico. E invece no, perché fortunatamente avevo anch'io il telefono in tasca, dovendo comunque Beh, vedere le certo. varie cose. Abbiamo constatato dal pubblico, si è innalzata la voce, ah ma non c'è rete, non funziona neanche internet. E lì, ah, grazie, grazie. E lì, Quindi piccoli problemi problemi tecnici, tecnici. poi ti sei dimenticato di salutare Volevo qualcuno. arrivarci, volevo arrivarci. Dopo i problemi tecnici, poi tra l'altro l'audio che non funzionava, eccetera, dovevo arrivare a questo. Io mi sono dimenticato veramente di salutare e di ringraziare alcune persone, perché io ho ringraziato chiunque e poi, E fallo adesso. aspetta, e poi ma sai perché questa cosa? È grottesca, cioè nel senso, io vedevo la gente, perché avevamo un orario, no? Dove dovevamo lasciare la Beh, struttura, certo, sì, sì. no? E quindi io vedevo la gente così, no? Così. E quindi lì mi sono impanicato, ho fatto no, devo fare in fretta, devo fare. Comunque, io chiedo umilmente scusa a mio zio Tonino, per non averlo ringraziato pubblicamente il giorno. Grazie, grazie per tutto il supporto che hai dato alla E piattaforma. questo ringraziamento Questo rimarrà a rimarrà vita registrato almeno finché sotto YouTube tutta... vivrà. Esatto, speriamo lunga vita a YouTube, lunga vita a questo ringraziamento, visto che è arrivato con quasi un anno di ritardo. Meglio Però, tardi che mai. dai, purtroppo sono cose che capitano. Io forse ci sono rimasto più male di lui, sinceramente, perché poi me l'hanno fatto notare, cioè l'avrei notato dopo perché Zio, come mi hai detto? Tonino, Zio Tonino, zio Toni. mi dispiace. Ha recuperato Ha il ragazzo, recuperato. dai. Purtroppo è andata così, dai, è andata un mio amico venendo ha bruciato la testata, Alla quindi è grande. rimasto fermo lì e quindi ci sono state un È una, sacco una serata di... di ricordi interessanti. Sì, sì, ci sono vari aneddoti su queste cose, però si potrebbe fare una puntata a parte su questa cosa. Guarda. Tra l'altro io oggi ti ho portato anche un pensierino, perché quando le persone ti invitano non devi mai andare a mani vuote, no? E poi soprattutto questo è un piccolo gadget, si vede da lontano,
che l'abbiamo dato sia alle persone che sono venuti all'inaugurazione, al lancio, sia a coloro che supportano il progetto, che mi fa super piacere regalare. E questo è un piccolo gadget, non è altro che l'icona Bellissimo. della piattaforma, l'icona dell'app realizzata in marmo, in biancone di Orsay. Quindi abbiamo scelto anche un materiale sardo e devo ringraziare per questo la marmeria, il bassorilievo e Andrea, È fantastica. che con Andrea Proprio bella. abbiamo speso ore usciti da lavoro a fare... Ma posso aprirlo? Certo, certo, assolutamente. È un pezzetto di marmo sagomato, levigato e dipinto. È veramente bella. Grazie. Tra l'altro questa è stata un'idea di Andrea, che un giorno di lui ovviamente è palese, no? Siamo super amici, mi ha fatto, ma perché non fai il gadget in marmo? E io, tipo? Sì, l'icona dell'applicazione, guarda che bellina, la facciamo in marmo bianco, guarda, È stata un'idea bellissima. fantastica. Non ti dico la realizzazione, perché la realizzazione è stata una follia. CNC, tagli, levighi, smussi, dipingi tipo fino alle 11 di notte, dipingendo è stata una follia totale. Però Questa finirà nello sfondo del sì, podcast assieme agli altri cimeli e la terrò più che volentieri esposta. sono contentissimo. Questa qua è il pensierino a chi ci ha dedicato un pensiero. Grazie mille, ti ringrazio veramente. Tornando all'app, quali territori copre attualmente? Allora, attualmente copre la Sardegna, ok? Ok. Con una maggiore presenza sulla Costa Smeralda, l'Oristanese e il Cagliaritano. E ha molti click, molti utilizzi anche nella provincia, nella zona del Sulcis e nella zona di Tortolì, più o Ok. meno Arbatax, Tortolì. E anche Sassari, sto vedendo che sta un po' Ho prendendo visto anche diversi piede. articoli su Sassari. Esatto. Tra l'altro è uscito l'altro giorno l'articolo della Nuova Della Nuova Sardegna. Sardegna, che io è stato boh, cioè non lo so, non me l'aspettavo neanche, sincero. Tra l'altro io l'ho visto perché un amico di Olbia mi manda lo screen di me nell'articolo, no? Mi scrive, guarda che, cioè mi scrive, mi manda un vocale e mi dice, guarda che quando diventi miliardario non devi dimenticarti di noi, no? Una cosa del genere. E quindi ho fatto, ah beh, ok, perché Caterina, una giornalista della Nuova Sardegna, mi aveva, insomma, intervistato, no? Ok. Solo che io non mi aspettavo l'uscita dell'articolo così un giorno che io non sapevo dovesse uscire, no? Dico la verità, non me l'aspettavo manco io perché noi eravamo già d'accordo per questa chiacchierata. Esatto, ma poi conta che io pensavo magari, ah sì, ok, online, figo. E poi ho fatto, "Ma, il giornale, e poi in realtà ero anche Ah, sul sul cartaceo. cartaceo, sì, ho avuto mezza pagina che io prontamente ho ritagliato e incorniciato in quelle cornicette di vetro, no? Perché non capita tutti i giorni, No, no, non capita tutti i assolutamente. giorni. Perché sulla nuova ci finisci Per cose o per brutte. cose brutte oppure in questo caso per cose Sì, belle. no, sono finito sul giornale senza che mi abbiano arrestato. Pensa che fortuna. O nei necrologi. Ho nei necrologi. E quindi, insomma, è stata una bellissima cosa. Sono molto felice. Sono uscito sulla Nuova, poi sono uscito anche sul giornale di Oristano. Quindi, cioè, ringrazio anche Pietro per gli articoli che mi ha dedicato. E ringrazio anche ovviamente il messaggero Terrelbese, che è il fratello di un amico, Francesco, che lui ha le notizie di Terralba e lui è stato il primo giornalista che lui è venuto, ha fatto tutto un bellissimo articolo sulla sua pagina Facebook della mia presentazione. Ok. Qual è il ruolo della Sardegna in questo tuo progetto? Ovviamente penso sia fondamentale. Allora, il ruolo della Sardegna diciamo che è l'area test perfetta.
Area test in primis perché è circoscritta, quindi abbiamo relativamente poche persone, ma molte attrazioni. Basti pensare ai siti archeologici che sono tutti mappati, per esempio, su Certo. Nearby. Non so se hai potuto vedere Sì, sì. monumenti, chiese Sì, sì, infatti ho particolari. visto su Sassari il museo, c'è Esatto, le chiese. musei, spiagge. In Sardegna non mappiamo quelle, abbiamo le spiagge, le grotte, le cascate, tutto questo insieme di punti di interesse, di luoghi, sono tutti mappati e quindi usando un'area test di un territorio con poche persone ma molti punti, mi dà un ecosistema perfetto per utilizzare l'app per iniziare a vedere se funziona, se sta funzionando. La Sardegna poi ha l'altro ruolo chiave che è fondamentalmente è casa mia, cioè ci vivo, quindi perché non farlo partire Beh, qua, no? certo. Però diciamo che Nearby non nasce esclusivo per la Sardegna, nasce in Sardegna perché i primi punti mappati, che erano circa 70.000, c'erano 50.000 all'inizio e poi 70.000 sono diventati all'interno Non sono della pochi, eh. Sardegna e adesso sul territorio nazionale, fatta eccezione per i porti e gli aeroporti che esistono a livello internazionale, sono mappati tutti. Siamo circa a 181.000 e qualcosa punti di interesse, in crescita perché molte aziende stanno richiedendo di inserirsi all'interno, cosa che peraltro è gratis, quindi chiunque può inserirsi. Ehm, Ed è così, non è esclusiva della Sardegna, ma può essere esportata in tutte le parti del mondo. Quindi Ok. diciamo che in Sardegna adesso sta prendendo piede, direi parecchio bene, anche perché io, guarda, era proprio 2 o 3 giorni fa che mi guardavo un po' la curva di scalata, no, dell'utilizzo degli utilizzatori e diciamo che sta, non ti dico quasi esponenzialmente, però Sta cioè crescendo. io ti posso dare alcuni dati. Posso darteli? Sì, sì, Cioè, no, sì, perché se infatti vuoi una delle cose che ti stavo te per li chiedere era proprio il dico. Ah, riscontro, il ok, riscontro ce dell'applicazione. l'ho nelle note, la tabellina proprio. Allora, siamo partiti da l'11 ottobre 2024 e c'era un'area test perché io su Instagram, c'è ottobre il giorno prima che uscisse, Ok, quindi su Instagram io ho fatto un form, ho condiviso un form dove praticamente la gente metteva la propria mail, nome e cognome e numero di telefono e poteva accedere alla beta, no? Quindi diciamo che ok, qualche scaricarla in tanto ho anteprima. guadagnato così comunque c'erano poca roba, non c'è di utenti. Mentre il 12 ottobre alle 18:53 e 25 secondi, perché proprio ovviamente dai server io so quando Certo, si è ti iscritto dà qualcuno, l'orario esatto. si è iscritto il 500esimo utente. Quindi il giorno della presentazione ho fatto 500 iscritti totali, che ovviamente non tutti i giorni della presentazione, credo ci fossero, ripeto, un centinaio, forse 120 persone all'inizio. Poi qualche amico che era curioso in pre-uscita, no? Sempre il Certo. 12, gli ho mandato il link. E quindi abbiamo toccato i 500 iscritti il giorno. Per poi passare al 16 aprile che abbiamo 10.000 iscritti. Un bel salto. 15.000 utenti li abbiamo toccati il 13 giugno 2025 alle 20:32 e 46 secondi. Importante. Importante. E la cosa che mi ha spiazzato veramente tanto è stato il salto verso i 20.000. Quindi 22.000 utenti, diciamo, 22.000 utenti non sono pochi. reali perché comunque sono attivi. Bisogna Sì, sono iscriversi attivi, poi. bisogna iscriversi. L'app sta crescendo. L'app sta crescendo in maniera, boh, io ti direi che mi soddisfa alla grande. Quindi sei contento di come sta Sono andando. molto contento di come sta andando, molto molto contento di come sta andando. Ovviamente voglio sempre di più, eh. Beh, certo. Come vedi il futuro di Nearby?
dal ponte del mio yacht. No, allora, guarda, io il futuro di Nearby, lo vedo roseo, spero almeno, non lo so. Io punto a dare sempre il meglio e a arricchire sempre di più la piattaforma. Quindi L'ambizione c'è. l'ambizione c'è l'ambizione, c'è l'impegno. Io, credimi, ci sto investendo veramente tanto a livello di tempo, a livello di rinunce, perché magari devi andare a fare questa cosa a livello di sponsorizzazione, quindi devi andare a quell'evento per stringere le mani, conoscere, proporti, Deve andare a un podcast. devi andare a un podcast facendo 113 km con la Panda. Quindi io spero che scali, che ci siano sempre più utenti, sempre più persone interessate, sempre più persone che mettono contenuti, magari le amministrazioni pubbliche. Io ora ho ricevuto un messaggio poco fa. Infatti ti volevo chiedere com'è stato il riscontro anche da amministrazioni pubbliche. Allora, poco fa ho ricevuto il messaggio di un sindaco della mia zona che mi avvisava di aver deliberato l'utilizzo di Nearby, ovviamente a titolo gratuito, perché sono a titolo gratuito tutti, per l'inserimento degli eventi del comune all'interno della piattaforma. E quindi io vorrei ringraziare il primo comune il primo comune in generale, che prende parte a Nearby, che è il comune di Marrubbio. Ringraziamo il Quindi comune di io Marrubbio. ringrazio di cuore tutto lo staff della giunta e il sindaco, a maggior ragione, che si sono interessati al progetto e hanno, insomma, ne fanno parte, no? Guarda, io secondo me, da quello che vedo, no, da piccolo imprenditore, io ti dico, nel momento in cui le persone capiranno che supportarsi a vicenda, anche a discapito del guadagno immediato, è meglio che farsi la guerra, lì la Decisamente. Sardegna salta direttamente al 2050 di progresso. Ma accadrà? Io lo spero, io lo spero. Io lo spero, io nel mio, e fortunatamente ho delle persone attorno che la pensano come me. Noi stiamo cercando di creare una sorta di compagnia, rete di persone che si supportano a vicenda. Io adesso ti faccio un esempio di una realtà della mia zona che è Sciardana Motocross Team, con cui sto collaborando, che probabilmente chi ci segue, se segue Gianni Orbai, avrà visto dei contenuti nel profilo, e con Valentina che fa la pedagogista, condividere studio pedagogico si chiama, non so se posso fare pubblicità. Certo. Pubblicità. Con loro stiamo facendo dei bei progetti che coinvolgono il territorio, coinvolgono lo sport, nello specifico il motocross, ma anche comunque l'attività fisica, e i bambini che non possono essere su Nearby, ma è bello il fatto che comunque li si porti a scoprire il territorio, e io supporterò per sempre iniziative che mettono Questo è bello. la persona in evidenza e insomma creino qualcosa da fare. Beh, anche perché come ho detto nella presentazione, Nearby nasce per conoscere eventi, persone Persone, e iniziative, luoghi. quello che ti circonda. Quindi tutto. Tutto quello che ti circonda. Quindi io, insomma, mi piace anche sponsorizzare, partecipare a questo genere di iniziative, qualsiasi esse siano. Cosa diresti a chi non ha ancora scaricato l'applicazione? Allora, scaricala, è una bellissima applicazione. Chi l'ha fatta è un ragazzo intelligente, bello, simpatico, giovane. Più di me. Allora, io non sono bravo in queste cose, però ti direi, provala. Io l'ho fatta in modo tale che piaccia agli utenti e che gli utenti rimangano soddisfatti. Ed è un'applicazione che probabilmente ti svolterà una giornata noiosa, perché ti metti a disposizione un sacco di cose da fare. Scaricate l'applicazione, provatela
e vedete che cosa può offrire. Secondo me non la togliete più dal cellulare e la utilizzate. Ma io lo spero perché molta gente magari pensa che non la scarico perché tanto lui poi magari guadagna, no? C'è un sistema di gelosia. Però in realtà Nearby è un aiuto fondamentalmente più per gli altri che per me. Io ci sto spendendo, devo mettere i server, devo tenere accesi i server, il database occupa spazio, il CDN per immagini, video, eccetera, che occupa spazio. Io mi spendo tempo, ho circa 200 euro di spesa per mettere le applicazioni sullo store annuali. Insomma, io alla fine adesso non ci guadagno niente, però adesso chi ci può guadagnare realmente è l'utente. Certo, sono gli utenti. Perché ormai io capisco all'inizio che era un po' vuotina, palese, appena uscita, però adesso cioè, si sta riempendo parecchio. Se tu apri, per esempio, oggi ci sono, mi sa, 2 o 3 eventi anche qua in zona che sono in evidenza sulla mappa. Sono eventi ovunque. Poi, Sì. quindi, poi man mano che cresce ci sono più contenuti, più contenuti ci sono, più insomma, Certo, esplorabile, come no? tutte le cose, Le cose. più si va avanti, più Esatto, cresce esatto. e più offre. E più offre all'utente finale e alle attività, perché no? Quindi ricordiamo, allora, Nearby, applicazione disponibile sia su iOS che su Android, Sì. quindi si può scaricare o dall'App Store o dal Play Dal Store. Play Store e per andare direttamente, anziché cercare nella store, puoi andare su www.nearbycommunity.it. Comunque c'è il sito internet C'è il ufficiale c'è il dove sito ci sono internet ufficiale, tutte le tutte le informazioni informazioni che sull'applicazione. servono, c'è un pulsantone, inserisci i tuoi contenuti in basso, quindi se sei un'azienda o organizzi eventi puoi inserire gratuitamente i tuoi contenuti su Nearby, serve solo la verifica dell'identità e non è perché io voglio vedere i vostri documenti, ma perché ci tengo a non avere schifezze all'interno della piattaforma. Quindi chi pubblica qualcosa di pubblico Sì, deve essere verificato. Dobbiamo sapere che l'attività che tu metti nella mappa esiste e che sia tu certo. il legittimo proprietario, amministratore, quel che è. Mi sembra giusto. Le basi. Mi sembra proprio il minimo da richiedere. Esatto. Riccardo, io ti ringrazio tantissimo per essere stato qui ospite. Io ringrazio te per avermi invitato e ringrazio anche chi ci sta guardando. È stato veramente un gran piacere stare qua e fare 4 chiacchiere così in Anche compagnia. a me ha fatto tantissimo piacere ed è stato super interessante scoprire una nuova realtà, quasi un anno di vita, Sì, una no, nuova realtà tutta sarda che rivoluzionerà sicuramente il mondo delle applicazioni. io lo spero tantissimo. Siamo fiduciosi. Speriamo. Grazie Io ancora. ti ringrazio tantissimo per avermi invitata. Veramente una bella esperienza stare qua, anche se un po' di soggezione per dietro le telecamere. Ti ringrazio. Dai, grazie. E grazie a tutti per averci seguito in questo episodio di Senza Lattosio. Vi aspetto al prossimo episodio. Come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale YouTube e seguirmi nelle pagine Facebook, Instagram e TikTok. Ciao E Nearby, e Nearby. nuova.